Potrebbero essere morti per asfissia i 30 migranti trovati senza vita sull'ultimo barcone soccorso inottata nel canale di Sicilia. I corpi erano ammassati nella stiva uno sull'altro e non si sa da quanto tempo fossero lì. Al momento dell'arrivo dei mezzi della marina militare che hanno intercettato l'imbarcazione per loro non c'era più nulla da fare. Solo due dei corpi sono stati recuperati e trasferiti sulla nave grecale. Gli altri sono rimasti lì incastrati sulla stiva del barcone che è stato agganciato per essere trainato fino a Pozzallo. Ancora una strage di migranti dunque nel canale di Sicilia. Gli uomini impegnati nel dispositivo Mare Nostrum che da giorni si trovano a fronteggiare un nuovo boom di soccorsi e sbarchi stanotte si sono ritrovati davanti a una scena raccapricciante. Oltre ai corpi di quei 30 migranti che hanno dovuto evidentemente sopportare una traversata in condizioni disumane sotto coperta e senza aria e per i quali la stiva si è trasformata in una tomba sul peschereccio c'erano altre 590 persone ammassate l'una all'altra alcune in condizioni precarie tra loro molte donne due delle quali incinte. Intanto Puzzallo si prepara a questa nuova maxiondata di migranti da accogliere. Oltre ai 600 soccorsi nella notte la città deve infatti riceverne altri 353 condotti in porto da una seconda nave della Marina. In poche ore 919 persone a guidare assistenza. Alla luce della nuova tragedia il sindaco Luigi Amato una lancia l'allarme. Le uniche due celle frigorifere del cimitero ospitano già i corpi di due migranti per i quali non è stata ancora disposta la sepoltura. Non ci sarebbe quindi un posto per le 30 vittime della tragedia di stanotte e in più i centri d'accoglienza della zona sono ormai al collasso. Allarme ribadito anche dal prefetto di Ragusa. Abbiamo dato la disponibilità per l'arrivo della prima nave facendo presente che avremo qualche difficoltà nel gestire la seconda con a bordo 566 migranti. Intanto stiamo avviando un'adeguata pianificazione per evitare pressioni sul centro di prima accoglienza di Pozzallo.